A tale quale, con Ti innamorerai, Marco Masini A tale quale, con Ti innamorerai, forse non di me Stare ferma lì, e succederà da sé, da sé Della libertà, degli amici tuoi, te ne fregherai Quando Ti innamorerai, vedrai Sarei sola contro tutti, perché io non ci sarò Quando piangi, lavi i piatti, e la vita dice no Un ritardo di sei giorni, che non sai sentirlo a lui Avrai voglia di pensarmi, tu che adesso non mi vuoi Poi Ti innamorerai, ma non sarò io Ti innamorerai, quando sarà tardi ormai E il cielo piangerà, ti manterrà una stella Vai con la tua felicità, sei troppo bella Ti innamorerai, l'ultima impazzita volerai Io non chiedo niente a loro, guarda Sai a chi chiedo come sei andato? A Marco Masini Sto tremando come una voglia Gli hai detto, sto tremando come una voglia Maso, allora, cosa ne dici di questo Maso? Ma io gli farei una delega per andare avanti Così sto a casa, continua lui, perché è perfetto Siccome nel 2020 questo signore qua festeggia i suoi trent'anni, i primi trent'anni di carriera E ci avrai un sacco di concerti Puoi prendere anche una doppia data, la stessa sera, in una mandiluie Sì, fatti, basta fare la delega e siamo a posto Senti, voglio dire, chiedo a lui, non chiedo a voi, tanto vi siete alzati Che ne dici? Ciao, eh Che dici? Ciao Che dici, oh che... No, stavo salutando a Gigi Ecco Ciao Gigi Guarda che, secondo me Quello originale è lui Grazie a tutti Grazie a tutti